Branco d'incafaggio La carità, mio consiglio, della carità Andiamo! Il prossimo Miglia grazie Vi rivelerò che... Mi ultimo consiglio Fatevi riconoscere! Cosa ci fa là? Oh no! Tutto a posto? All'assalto! In guardia Ti ucciderò No! Ti ucciderò Oh no! Invierò un dono alla tua vita Andiamo! Un gioco da ragazzi Consideralo fatto Si parte! In frida C'è lì dietro Andiamo! Cosa c'è laggiù? Chi sei tu? In guardia Sei una stiappa Si parte! È per una buona causa Consideralo fatto! Si parte! Wow! Robin Hood Soccorso! Aiuto! All'assassino! E in guardia! All'assassino! E in guardia! E bene! Robin Hood Per servirvi! Soccorso! Aiuto! All'assassino! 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 Si parte! In guardia! Nooo! Prendi questo! Invierò un dono alla tua vedova Che cosa posso fare per voi? Andiamo! Robin di Locksley Questo è ciò che si dice arrivare al momento giusto Parola di Stutley Non mi sarei mai permesso di farvi attendere, amico mio Ma bando alle chiacchiere Andiamocene prima che gli uomini dello sceriffo si riprendano Avete ragione! A Sherwood! Ho una piccola sorpresa per voi Che cosa posso fare per voi? Si parte! C'è altro? Chi mi vuole? Cosa c'è ancora? Fermo là! In guardia! Mamma! E' bene vinto In guardia D'accordo, ma solo perché siete voi! Eccomi! Soccorso! Aiuto! All'assassino! Me ne vado! Consideralo fatto! Attento a te! Soccorso! Aiuto! All'assassino! Che cosa posso fare? Avanti! Wow, Robin Hood! Finito! Ecco fatto! Hai svenuto! Il prossimo! Ebbene? Non si può fare senza niente! Morto! Non si muove più! È morto! MAMMA! Difendi perbacolo! Senza di me! E me ne occupo io! Difenditi perbacolo! Oddio! Quinto qua! A vostro servizio! Eccomi! Sì! Se me lo chiedete così gentilmente... Fatto! Va bene, vado! Cosa c'è ancora? Avanti! Cosa posso fare per voi? Forza! Si continua! Bene, vado! Ebbene, eccoci! Avanti! Il mio ufficiale! Va bene, vado! Che carino! Fatto! Fatevi riconoscere! In guardia! Aramoldo! All'assalto! Difenditi perbacolo! Che volete? MAMMA! Mi posa in pace, soldato! Eccomi! Difenditi! In guardia! Maramoldo! In guardia! Franco di incapace! In guardia! Canale! Sono io! Rabinuta! Per servirvi! Franco di incapaci! Eh? Fermo là! Bicchiare! Venga! Mostratevi! Arrenditi! V ha la testa! Rabinuta! Per servirvi! Il prossimo! Perdici! Non mi si lascerà mai tranquillo? Perché non mi lasciate in pace? Che cosa posso fare per voi? Tutto ciò che desiderate? Questo è interessante! Perdici! Non mi si lascerà mai tranquillo! Bene, bene! Si parte! Abbiamo salvato tutti e abbiamo la nostra banda! Va bene ragazzi! Adesso visitiamo! Scelgo da poi chiudiamo! Allora! Non ci può fare senza di più! In questo luogo si producono le frecce! Poi! Cosa mi si richiede? Mi è becura di dire! Presto detto! Presto fatto! Non c'è nessun altro! Si producono le borse Per lanciare quando hai abbastanza denaro Se la confondono ai soldati che viene reti da pesca Qui è dove la gente si piglia Si riprende La lancia Qua ne mene che non si mangiano ma si lanciano Che ci permette di anenare Di anenare le nostre abilità Che una spada duca in più il danno E qua un buon busto per gli ultimi Consideralo fatto! Che cosa posso fare? Seleziono un attimo queste due Che c'è ancora? Robin Hood Per servirvi! Ebbene! Sì! Ciao! D'accordo! D'accordo! Invece in deso conto Di tutto ciò che serve È di tutto ciò che serve E prendiamo una missione Così vi faccio vedere Finito Vabbè qua di poi dobbiamo situazionare nessun uomo Insomma perché sono questi qua E Robb ci deve stare per forza Sono pronto Ci stiamo Sì sì ci vado L'ho fatto Ok abbiamo iniziato dei netapp Cosa passa sui netapp In questo caso è arrivata Presto ripieghiamo Ehi aspetta Soldato Vai a controllare laggiù Perfetto Avanti Iniziamo nei pengamini giusto come tutorial Adesso Si parte Rappettentemente Chi sei tu? Ehi nemici in vista Perfetto Perfetto Consideralo fatto Fermo là Andiamo Puoi morire sì? Non c'è niente capo Non c'è niente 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 Piccoli là Non è inovere Muori mal fattore Attento a quelli in guardia Ehi nemici in vista Ma fa male Arra Muori mal fattore Te la farò vedere io Ti ucciderò Andiamo In guardia Puoi morire? Aio A chi tocca Non ci può fare Senza di me È per una buona causa Che? Adesso un'altra cosa Ecco fatto Possiamo anche Bloccare le mie strade Capito Buona C'è La Chi mi vuole? E si Blocca le strade E questo Questo è interessante Una missione Più vite Noi risparmiamo Più compagni Arriveranno Se noi Io avessi ucciso Tipo Tutti quanti Tutte le vite Ci sarebbero stati Molti meno compagni Perché questo Nuoce Sua reputazione Di Robin Hood E va bene ragazzi Il video finisce qua Spero che il video Vi sia piaciuto Se vi sia piaciuto Mi piace Commentate E noi ci vediamo Su un prossimo video Ciao E noi ci vediamo E noi ci vediamo E noi ci vediamo E noi ci vediamo